Il rendiconto 2020 si riferisce ad un periodo storico, ad un contesto economico-sociale gravemente condizionato dall'emergenza pandemica, che non ha influito esclusivamente sulle relazioni sociali delle persone, ma anche sullo svolgimento dell'attività amministrativa, sia ordinaria che straordinaria. Non soltanto dunque in riferimento alle nuove modalità di erogazione dei servizi pubblici costretti allo smart working, ma anche e soprattutto rispetto agli effetti drammatici sui servizi sociosanitari, sulla pesante contrazione delle attività produttive e degli investimenti pubblici. Mai come questa volta, dunque, le politiche di bilancio assumono centralità in un contesto così pesantemente segnato dalle emergenze. E anche i numeri che ci ha con precisione illustrato il relatore, che sarebbero per definizione neutri, si connotano invece per questo anno di rilevanza e di valenza politica. Partirei dunque dai numeri per comprendere il contesto generale in cui ci troviamo e per cercare di capire se e come la Regione del Veneto ha affrontato l'anno della pandemia. Con una premessa doverosa che si evince anche dalla relazione del collega Sandonà. I conti sono in ordine, le regole della finanza pubblica rispettate, gli equilibri di bilancio raggiunti. Ovviamente vorrei aggiungere, e ci mancherebbe che non fosse così. Siamo una delle prime regioni italiane per PIL e per reddito pro capite, grazie soprattutto all'impegno serio, laborioso, generoso della nostra gente. Abbiamo tutte le risorse per organizzare bene i servizi pubblici. Avere i conti in ordine direi che rappresenta la condizione necessaria, ma certamente non sufficiente. Tornando ai numeri, dicevo, il risultato di amministrazione del 2020 è pari a circa 983 milioni di euro, confermando il trend già in atto dal 2015 di miglioramento dei risultati di amministrazione. Malgrado dunque la contrazione degli effetti economici connessi alla pandemia, i saldi della gestione finanziaria rimangono positivi. Questa è, dal punto di vista economico, certamente una buona notizia, che dovrebbe però anche mettere la parola fine a tutte le discussioni attorno alla disponibilità delle risorse. Se anche nel 2020, anno terribile, siamo in grado di risparmiare quasi 1 miliardo nella gestione economica e finanziaria, capite bene che ciò significa che non ci sono scuse per non affrontare, e spesso infatti non avete affrontato, le emergenze correnti con tempestività. E poi bisogna tener conto del fatto che il risultato di amministrazione, pur positivo e in crescita, risulta ancora di fatto incapiente rispetto alla complessiva situazione di disavanzo del bilancio regionale. Tanto che il saldo positivo annuo determinato in sede di rendiconto anche quest'anno è destinato prioritariamente alla riduzione del debito pregresso, che determina per il 2020 un disavanzo complessivo di circa 1,6 miliardi. Le principali ragioni di questo debito pregresso sono due, cito le più rilevanti, le più importanti forse anche dal punto di vista politico. Da un lato il cosiddetto fondo per il rimborso dell'anticipazione di liquidità e dall'altro l'ormai famoso debito autorizzato e non contratto. Il primo, il fondo per il rimborso dell'anticipazione di liquidità, che attualmente ammonta a 1.583.583.886,63 euro, rappresenta il residuo delle anticipazioni di liquidità richieste dalla Regione nel 2013 e nel 2014. Tale operazione finanziaria è stata messa in campo a suo tempo per assicurare un immediato sostegno finanziario al sistema delle imprese e dei soggetti che vantavano crediti nei confronti della pubblica amministrazione, in particolare in riferimento ai debiti sanitari cumulati. Si tratta dunque di uno strumento normativo finanziario previsto dal Governo utile a ridurre lo stock dei debiti. Ma sono certa di non doverlo spiegare a questa maggioranza, visto che si tratta di uno strumento finanziario attivato nella 9ª legislatura sotto la guida del presidente Luca Zaia. Dunque oggi una parte del risultato di amministrazione del 2020 è di fatto assorbito per ripagare quell'anticipo di liquidità deciso nel 2013 e nel 2014. L'altro elemento che compone il disavanzo è invece il DANC per circa, ancora di residuo, 300 milioni se non ricordo male.
Anche in questo caso si tratta di un'operazione finanziaria che risale al periodo 2002-2015, giunte Galan-Zaia, che ha consentito di spendere allora senza indebitarsi. Ma anche in questo caso, anche rispetto a quell'operazione, il conto lo paghiamo insieme noi oggi. Quindi Fondo per il rimborso in anticipazione e liquidità e DANC sono due strumenti derivati dalle scelte gestionali degli anni passati, le cui responsabilità stanno comunque oggi in questa maggioranza e in questo bilancio, vista anche la continuità politica che vi lega alle scelte del passato e che ci hanno permesso di non espandere l'indebitamento allora, ma che hanno indubbiamente ridotto la cassa regionale nel tempo e di conseguenza le possibilità di spesa per oggi e per il futuro. Tanto che siamo ormai da tempo impegnati in una costante azione gestionale finalizzata esclusivamente a riassorbire il debito, riducendo moltissimo le possibilità a nostra disposizione per investimenti pubblici. E io credo che questo, che potrebbe essere un meccanismo virtuoso di gestione dei conti pubblici, soprattutto in una fase di forte contrazione economica come quella che abbiamo non solo alle spalle, ma soprattutto di fronte, non sia una buona notizia per il Veneto. La scarsa propensione della Regione per gli investimenti pubblici del resto si evince anche guardando allo stock di indebitamento e dall'indebitamento acceso nell'anno 2020, perché a parte alcuni mutui contratti per il miglioramento della rete viaria e per investimenti contro il dissesto idrogeologico, trovo soltanto un intervento per l'adeguamento del sistema fognario dell'area gardesana, oggetto peraltro di una procedura di infrazione dell'Unione Europea, null'altro. Tanto che dal 2007 si assiste ad una continua e tendenziale riduzione dello stock del debito, come unica eccezione, che vede come unica eccezione invece il debito di 300 milioni contratto per la realizzazione della superstrada pedemontana veneta. E questo avviene e sta avvenendo malgrado i parametri della finanza pubblica ci consentirebbero ancora ampi spazi potenziali di capacità di manovra e di indebitamento. Quindi è una scelta politica quella della Regione, di non investire risorse pubbliche e di lavorare soltanto ad una politica di bilancio di contenimento del debito e di riduzione dello stock dell'indebitamento. Ultima considerazione collegata agli aspetti finanziari del rendiconto, la citiamo ogni anno e dobbiamo farlo anche questa volta. La questione dei derivati, scelta legittima con la normativa di allora, perché oggi non si potrebbe più fare, ma scelta certamente spregiudicata e di cui anche in questo caso paghiamo le conseguenze tuttora e le continueremo a pagare ancora per diversi anni. Si tratta di due contratti di derivati assunti per surrogare il tasso variabile per due prestiti obbligazionari, uno del 2003 e uno del 2015, che dal 2009 ha sempre generato flussi differenziali negativi di notevole ammontare, che si sono tradotti ovviamente in corrispondente flusso di uscita del bilancio regionale, per un esborso complessivo nel 2020 di 7,5 milioni di euro. Si parla peraltro di un'operazione per la quale, in base a quanto affermato dalla Regione stessa, oggi è impensabile un'estinzione anticipata proprio a causa dell'onerosità che ne conseguirebbe. Quindi anche in questo caso un debito che dura da tempo e un debito che ancora per tanti anni siamo improduttivo naturalmente e che ancora per tanti anni siamo costretti e saremo costretti ad affrontare. Quindi un bilancio sano, certamente, ma gravemente appesantito da costi improduttivi di scelte discutibili del passato che dobbiamo tenere in eredità. E tutto questo ovviamente in attesa di capire come le scelte invece più recenti, e mi riferisco a quelle relative alla pedemontana e quelle relative alle Olimpiadi di Cortina, si rovesceranno sul bilancio regionale. Io credo che su questa impostazione del bilancio sia necessario fare alcune considerazioni. Abbiamo di fronte il cambiamento del paradigma della società italiana e veneta. La pandemia ha profondamente modificato comportamenti sociali, modalità di produzione, organizzazione del lavoro,
saper governare questo cambiamento, costruire le condizioni perché il Veneto diventi un territorio resiliente, garantire coesione sociale attraverso investimenti strategici di sviluppo, dovrebbe essere l'obiettivo che ci poniamo e dovremmo costruire le condizioni per poter ritrovare dentro il nostro bilancio le risorse per mettere in campo questo progetto strategico e non, come sempre, sperare e confidare soltanto nelle risorse che possono arrivare dall'Europa o da Roma. L'impressione che si ha invece, leggendo perlomeno questi documenti contabili, è appunto quella di un ente tutto orientato a garantire l'equilibrio della finanza pubblica, fattore certamente importante, ma temo non sufficiente per affrontare con la forza e la convinzione dovuto il futuro che verrà. Tenere i conti in ordine ripagando ratealmente i debiti del passato senza programmare un'importante politica pubblica di investimenti credo sia un'impostazione inadeguata alla fase storica molto complicata che stiamo attraversando. Ora, dentro questa visione, di insieme per la quale chiediamo alla Regione un impegno diverso proprio nella progettazione del futuro, credo comprenderete come sia necessario, per esprimere un giudizio pienamente compiuto sul rendiconto 2020, soffermarsi con la dovuta attenzione sugli effetti della pandemia sul bilancio e in particolare sul cosiddetto perimetro sanitario del 2020, tanto che nella stessa relazione sulla gestione allegata ai documenti contabili al perimetro sanitario è dedicata un'area molto ampia e molto approfondita. Sul punto dobbiamo segnalare subito un elemento di critica rispetto alla metodologia, rilevato peraltro in maniera piuttosto pesante anche dalla Corte dei Conti in occasione proprio del giudizio di parifica. Il perimetro sanitario costituisce il riferimento fondamentale per il trasferimento dal bilancio regionale al bilancio di azienda zero dei flussi di cassa relativi al fabbisogno sanitario regionale. In sostanza, lo schema assunto dalla Regione nella gestione finanziaria in ambito sociosanitario è il seguente. Le risorse sono assunte direttamente o indirettamente dalla Regione e immediatamente trasferite tutte ad azienda zero, che dal 2019 è l'ente di governance della sanità regionale. A sua volta, azienda zero eroga le somme agli enti del sistema sanitario regionale sulla base delle indicazioni fornite dalla Giunta stessa. Questo meccanismo pone un problema serio perché per poter individuare l'effettiva destinazione delle risorse in ambito sociosanitario, che ricordo rappresentano oltre l'80% del bilancio regionale, non possiamo dunque affidarci al bilancio della Regione, ma dovremmo ricorrere all'analisi del bilancio di azienda zero, con buona pace della necessità di trasparenza che dovrebbe garantire la contabilità pubblica. Non solo, durante la pandemia azienda zero ha svolto anche le funzioni di centrale di committenza regionale, effettuando direttamente gli acquisti affidati sia dalla Regione sia dal Presidente della Regione quale commissario straordinario dell'emergenza, cosa che potrebbe aver avuto effetti positivi in termini di efficienza nei bandi di gara, ma che certamente ha ridotto notevolmente le possibilità di controllo delle procedure pubbliche. E le cifre di cui stiamo parlando, in riferimento al perimetro sanitario in generale, in particolar modo nel 2020, sono cifre davvero ingenti. Il finanziamento assegnato alla Regione dallo Stato per il Fondo Sanitario Regionale ammonta a oltre 9 miliardi di euro, aumentato del 2,2% rispetto all'anno precedente. A ciò si devono aggiungere gli ulteriori stanziamenti previsti dalla normativa emergenziali, pari a 289 milioni di euro, interamente riscossi dalla Regione. In più ci sono le risorse stanziate dall'Unione Europea, 50 milioni destinati principalmente all'acquisto di dispositivi di protezione individuale e altri beni di natura sanitaria. E poi ci sono i fondi raccolti grazie alle erogazioni liberali dei Veneti, 39,5
milioni impiegati per 22 milioni esattamente nel perimetro sanitario, sempre tramite azienda zero. Capite che sono importi rilevantissimi rispetto ai quali però, proprio per il meccanismo di trasferimento automatico all'ente sociosanitario, risulta realmente problematico individuare la reale destinazione e il reale impiego di queste risorse. Peraltro, la stessa Corte dei Conti rileva infatti come, malgrado ci sia stato un integrale trasferimento dei 289 milioni dallo Stato alla Regione, solo un terzo di questi 289 milioni, quindi poco meno di 100 milioni, sono stati assegnati con provvedimento regionale. Cioè oltre 200 milioni che lo Stato ha dato nel 2020 alla Regione del Veneto con la precisa finalità di affrontare l'emergenza sanitaria, sono ancora nelle casse di azienda zero senza impiego. Ci sono alcune di queste risorse il cui mancato utilizzo credo sia particolarmente pesante. Mi riferisco in particolare alla questione delle premialità, che anche attraverso una legge approvata da questo Consiglio regionale avevamo sollecitato di elargire ai dipendenti e agli operatori del sistema sanitario. Per questa finalità le norme statali hanno consegnato nelle mani della Regione quasi 100 milioni. E rispetto a questi 100 milioni la Regione ha investito ulteriori 20 milioni di risorse proprie per prestazioni lavorative del personale sanitario. La normativa statale lo consentiva, vi diceva alle regioni io vi do tot, ma se volete potete utilizzare altre risorse per una questione così importante come il pagamento delle prestazioni sociosanitarie, e abbiamo apprezzato il fatto che la Regione impiegasse 20 milioni di risorse proprio con questa finalità. Peccato che vedendo e leggendo il rendiconto 2020 ci accorgiamo che quei 20 milioni la Regione li ha utilizzati distraendoli dal fondo destinato ai LEA, cioè da un lato utilizzando comunque risorse nazionali, perché il fondo regionale per il finanziamento dei LEA è totalmente a carico dello Stato, ma soprattutto togliendo risorse che avrebbero dovuto invece per legge essere utilizzate per l'erogazione dei livelli essenziali di assistenza. E guardate che questo atteggiamento malsano di utilizzo delle risorse per i LEA per finalità difformi da quella che la legge prevede è un atteggiamento che si verifica un po' troppo spesso in questa regione, come abbiamo visto anche con la questione della facoltà di medicina di Treviso, rispetto alla quale la Corte ha dichiarato l'illegittimità di finanziare quella attività proprio con le risorse dei LEA. E il problema sta nel fatto che i fondi nazionali stanziati per l'erogazione dei livelli essenziali di assistenza hanno per definizione un vincolo di destinazione molto stringente. E io penso che far finta di stanziare risorse dicendo ai veneti vi offriamo dei servizi in più e poi anziché investire risorse proprie, utilizzare le risorse che lo Stato ci trasferisce per erogare servizi sanitari essenziali, sia un'operazione molto discutibile dal punto di vista tecnico. Infatti siamo in attesa di vedere se verremo, tra virgolette, puniti per questa cosa, ma soprattutto furbesca dal punto di vista politico. Ma le tante risorse incassate dalla Regione ma non assegnate riguardano anche altri settori importanti del perimetro sanitario. Il tema delle liste d'attesa, prima di tutto. 39 milioni a disposizione dallo Stato per consentire alle regioni di corrispondere con strumenti nuovi, innovativi, straordinari alle richieste di tutte quelle prestazioni ambulatoriali, di screening, di ricovero ospedaliero che durante il Covid e durante l'emergenza sanitaria non eravamo stati in grado di erogare ai cittadini. Di quei 39 milioni ne avete usate solo la metà. Oppure i fondi per l'attivazione e l'implementazione delle USCA, presidio fondamentale non soltanto per il sostegno ai medici di medicina generale, all'attività di prevenzione, ma anche per il famosissimo
tracciamento dei contagi, utilizzati solo in parte, quelli per indennizzare le strutture private coinvolte nell'emergenza Covid, 13 milioni stanziati, importo impiegato 90.000 euro, o quelle per affittare le strutture per realizzare i famosi Covid Hotel. Lo Stato ci ha dato 2,6 milioni, noi ne abbiamo spesi 12.000 euro. E infine, Assessore Calzavara, la questione delle assunzioni, che certamente dipende solo in parte dalla Regione, vista la generale carenza di professionisti, ma che lascia sul tavolo un problema serio, inedito solo in parte, dato che i reparti maggiormente coinvolti nell'emergenza Covid, sappiamo, soffrivano già da tempo in questa Regione di un organico sottodimensionato. Però i numeri sono preoccupanti. Avete assunto 8.405 persone nel 2020, ma connesse alla necessità della pandemia soltanto 1.780 persone, 84 dirigenti e 1.651 relative al comparto, e le altre 6.670 assunzioni sono invece collegate alle dinamiche normali del personale, del turnover. Capiamo che non è una responsabilità solo della Regione, ma se abbiamo le risorse dobbiamo assolutamente mettere in campo un impegno nuovo per affrontare il tema del personale sanitario, che è tutt'altro che risolto. Rimangono, e concludo su questo tema, Assessore Calzavara, 200 milioni nelle casse di Azienda Zero, vincolati, perché ricordiamo che anche se l'esercizio è chiuso, la Regione è comunque obbligata a spendere quelle risorse sulla base delle finalità indicate dai decreti che le hanno stanziati, e su questi 200 milioni noi chiediamo all'assessore e alla Giunta uno sforzo maggiore di ulteriore trasparenza sull'impiego e sull'utilizzo di queste risorse, quella che non c'è stata nel 2020, complice certamente la difficile situazione della pandemia, ma rispetto a 200 milioni, cioè i 2/3 delle risorse straordinarie stanziate dallo Stato, io credo che oggi, alle condizioni date, il Consiglio possa e debba essere coinvolto maggiormente, uscendo da questo meccanismo per cui si erogano le risorse ad Azienda Zero e di fatto decide la dirigenza di Azienda Zero e la Giunta. E il meccanismo di spesa su questioni così importanti, come alcune delle quali ho cercato di descrivere, le assunzioni, le liste d'attesa, le prestazioni sanitarie di screening non erogate, su queste questioni serve non solo l'impegno ma anche una maggiore trasparenza, in un momento in cui, lo dico perché sembra che anche in questo caso questo tema che viviamo costantemente fuori di qui sia estraneo a questa discussione, in una fase in cui i dati sui contagi, anche di questa regione purtroppo, e malgrado la campagna vaccinale imponente messa in campo, stanno progressivamente allontanando le speranze di ripresa, le speranze di esserci messi alle spalle la pandemia. E questo è un elemento con il quale fare una riflessione, un ragionamento collettivo. Abbiamo cominciato la metà del 2021 con l'inaugurazione della campagna vaccinale pensando che la pagina più buia della storia del mondo e della regione del Veneto fosse alle nostre spalle. Però guardate che i contagi di questi giorni ci devono far pensare, anche in riferimento alle politiche di bilancio da mettere in campo da qua ai prossimi mesi, che il peggio rischia di non essere alle nostre spalle, che le chiusure, seppur selettive, rischiano di essere un'ipotesi con le quali dovremo fare i conti e che dunque le pesanti conseguenze sulle imprese, sulle attività produttive, sui lavoratori rischiano di dover tornare ad essere le nostre priorità. Questo ci obbliga a due, a mio giudizio, passaggi di responsabilità. Uno è quello di investire le risorse nel modo giusto, costruendo insieme le condizioni per individuare le priorità. E dall'altro lato però ci obbliga, a mio giudizio, a dire almeno dentro questo Consiglio delle parole chiare in termini di vaccinazioni, perché sarebbe, come dire, diabolico, dopo aver investito tempo e risorse in una macchina vaccinale poderosa, dopo aver, malgrado le difficoltà incontrate sulla scarsità delle
delle disponibilità delle dosi, sulla necessità di inventarsi da zero un sistema territorialmente diffuso. Sarebbe paradossale oggi veder vanificati tutti quegli sforzi perché c'è una parte responsabile molto elevata di questa regione che decide di non accedere all'opportunità della vaccinazione. Come sapete, raramente condivido le cose che fa e che dice il Presidente Zaia, ma in questa fase va riconosciuta al Presidente della Regione del Veneto un'intransigenza oggettiva su questo punto. Anche oggi dichiara sui giornali che i medici che non si vaccinano dovrebbero cambiare lavoro. E mi dispiace dirlo, ma ha ragione. Ora, io credo che questo Consiglio regionale, so che sembra avere poca attinenza con la questione del rendiconto 2020, ma può dare all'esterno un messaggio importante sul punto. Noi siamo tutti impegnati a tenere in piedi la baracca. L'assessore è impegnato anche a chiudere i conti di un bilancio complicato e ciascuno di noi prova a dare il proprio contributo su come pensa di poter fare meglio o di più. Ma il nostro impegno verrà vanificato se i veneti non decidono di darci una mano attraverso la campagna vaccinale. Quindi, ad esempio, Assessore, io credo che sia necessario che una parte importante delle risorse che abbiamo a disposizione sia orientata su questo sforzo, per una campagna informativa sulle vaccinazioni, per poter essere pronti ad affrontare eventualmente una ulteriore riduzione di organico del personale sanitario nel momento in cui dovessero confermare l'obbligo di mettere a riposo i non vaccinati, perché abbiamo tra qualche mese già da affrontare la sfida della riapertura delle scuole e che porrà gli stessi identici problemi che abbiamo affrontato nel settembre del 2020. Io credo, e vado a chiudere davvero, che guardando i dati di questo bilancio 2020 noi possiamo avere da un lato la serenità di poter contare su tutte le risorse economiche e finanziarie per affrontare le emergenze, ma che per poter risultare vincente nella gestione che ci aspetta dobbiamo concentrarci sulle priorità, sulle necessità che i cittadini del Veneto hanno e nella capacità di costruire un grande piano di interventi strategici di rilancio, perché se, come io temo, abbiamo davanti una fase in cui ancora una volta l'investimento privato sarà costretto a contrarsi per via della crisi economica, dovremo essere capaci di corrispondere con un altrettanto poderoso investimento di risorse pubbliche. Grazie.